Stamattina ho letto in prima pagina della Nazione, Stretta sulle pensioni e Artemio mi ha detto e noi tanto si va in albergo quindi se sono più strette le pensioni non ce ne frega niente ma al di là del fatto che sto parlando con uno dei più ricchi antiquari d'Italia e quindi ci serve per darci qualche indicazione Artemio non diventa un bene rifugio l'antiquariato visto che tutti corrono verso l'oro Sì ho capito, corrono verso l'oro perché loro pensano che con l'oro è peso, è più peso di un quadro 10 kg d'oro sono più peso di un quadro di 10 kg Dall'idea di paperon di paperon, ma in realtà molti investitori ricorrono anche alle opere dei bei quadri Sono mesi che ancora ne vedo, per la fiera c'è stata grande folla di turisti che si affacciavano alle vetrine Mi dicevano complimenti e sono finito, io la mattina poi, ieri mattina sono andato a un banca con un sacco nero di quelli della spazzatura pieno di complimenti mi ha detto e il cassero dice guardi questi noi purtroppo siamo pieni, non ce ne serve più Ma tu hai dei bellissimi quadri, forse hai dei quadri un po' costosi a terra perché insomma qui non è che uno arriva e compra, magari uno viene curioso e poi torna con caldo Si fa come quelli che aspettavano Cameron, no? Dice hai venuto Cameron? E' andato dappertutto, da te non è venuto? Io mi ricordavo quando Cameron facevano ragazzi in Cameron Erano i vecchi Cassini, no? Dice ragazzi in camera Ho capito, ma i Cassini ce l'ha anche lui ora Sì, è meglio lui che noi Però ti vedo insomma allegro, dai Sì, sto brillante Questa fiera è andata male No, no, è andata bene, mi è soppurgato, è andata del lusso Ti dico, guarda Che è sarcasmo Meglio di così poteva andare Questo è il tuo mio sarcasmo Cioè noi bisogna dare dei segnali positivi Qui non si sega il vicino di Canarezzo Non si sega, non si sega Scusa, ora chi guarda senza audio Deve fare così Sta parlando di È un modo di dire Arettino, toscano Toscano E quindi consigli per la prossima fiera? Si prevede un gran lavoro Ma per ora tutti fermi Bella considerazione Buon Ferragosto Grazie, a te e tant'anni guardi E a voi E poi a questa meravigliosa fanciulla Meno male però Che vedo questa meravigliosa Bella È brutta come il fei